Sento il mare dentro una conchiglia, estate Legambiente lancia attraverso i social network e internet il concorso La Più Bella Sei Tu per trovare le dieci spiagge più affascinanti con cui invita tutti a scegliere e segnalare la spiaggia più bella d'Italia. Il comune di Camerota ha aderito candidando la spiaggia di Cala Bianca. Per sapere come votare visita il sito www.legambiente.it slash la più bella oppure segui la pagina Facebook La Più Bella Sei Tu. Votiamo la spiaggia Cala Bianca.